vieni qua e i sassi in alto bravo per me è la maglietta vieni giù piano, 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 piano cazzarola il cazzo già va eh anche a scendere da lì al contrario non è proprio non mi interessa, qua non vai su beh ma adesso ci ha cambiato ci ha cambiato a vieni giù di lì non saliamo più neanche con la nostra sai cosa devi fare qua o vieni qua senza andare a farla fuori no non devi trovarci no vai fai il trenino, seguilo non ci dà la ruota che è sterza dietro sono andati a fare il sasso di due metri ho detto che gli scriviamo in condizia a dormire e a mangiare si, si, si dai sella lunga si e giù di qua piano, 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 bravo e la chiudi signora, mano, po' diodesia mi facilito piacere ti dici un piano Hai vinto le seghe? Davide, appena apri Devi schiacciare in cima Contrario Proviamo, vediamo che cacchio viene fuori Dio, proviamo al contrario Vediamo che cacchio viene fuori Qua Aspetta, aspetta che Però al contrario Aspetta che c'è giù Aspetta, stai Aspetta, aspetta che cacchio viene fuori C'è la gomma dura poi C'è la gomma dura Devi smollare la gomma un po' E oggi è troppo dura Fermiti Tu bestia che me l'ha ammazzata Cazzarola Eh, era a rischio, poverina Cazzo Cazzarola Fagliare la spazzica Era proprio lì sul cosino arancione Che stava cercando di scappare Cazzo che la porta a casa Mi schiccio, mi schiccio, mi schiccio No, tanto è incollata È incollata, non si stacca Me la stavano schicciando Bastardi Cioè, era lì sul funghetto arancione Poverina che cerca ad andarsene Vai, vai, vai Vai, qua l'ombra Dai Ecco fatto Sì, me la mangia Cazzo, loro mangiano quelle